Ho sentito le sirene, basta, avevo alzato la persiana, ho visto i lampeggianti, ho detto qua è successo qualcosa e basta. Ho visto illuminazione, polizia, carabinieri, ambulanza e basta, non ho visto altro. Perché veniva fuori dal distributore, l'altro correva forte e l'ha presa. È l'1:30 in via Circonvallazione Est, lungo la strada regionale 53 a Vedelago, quando due auto entrano fatalmente in collisione. Sul SUV, un Nissan Qashqai, c'è un 52enne del posto, sulla Nissan Micra rossa, 4 ragazzi, poco più che ventenni. Alla guida dell'utilitaria una 26enne di Treviso, come passeggeri 2 giovani siciliani di 25 e 28 anni e una 23enne di origine romana. Stanno rientrando da una giornata trascorsa al Carnevale di Venezia. Stando alla prima ricostruzione pare che la Micra si stesse immettendo dal distributore sulla strada in direzione Vedelago quando il SUV l'ha tamponata violentemente, da qui la carambola con i mezzi che finiscono nel fossato. La macchina dei ragazzi addirittura si capovolge e il SUV travolge i cartelloni della pubblicità. La scena è infernale. A lanciare l'allarme un automobilista che sopraggiunge poco dopo. Arrivano i vigili del fuoco, i carabinieri di Vedelago, il SUEM 118. Per la 23enne romana Clara Mann non c'è assolutamente nulla da fare, morta sul colpo. Gli altri riportano ferite lievi e vengono portati al pronto soccorso. È qui che ai 2 conducenti viene somministrato come da prassi l'alcol test, aperto anche un fascicolo per omicidio stradale. Quello dei ragazzi doveva essere un giorno di festa, si è trasformato in una tragedia, l'ennesima. Clara studiava all'Università di Torino e i familiari a Sacrofano, a nord di Roma, sono stati subito avvisati. È la 9ª vittima dall'inizio dell'anno sulle strade della Marca. Sul posto la sindaca Cristina Andretta, la regionale 53 è tra le arterie da sempre più trafficate del territorio. Questa è una strada di alto traffico, alta intensità di traffico sicuramente. Abbiamo ancora tanti anni fa, una decina d'anni fa, a seguito di un altro incidente mortale, ha ampliato il centro abitato fino al confine di Vedelago e portando il limite a 50 all'ora. Di fatto questo tratto stradale è anche molto dritto e quindi magari quando è vuoto può portare, ed è il motivo per cui abbiamo portato il limite così basso. Poi sai, puoi fare 1000 accorgimenti e prestare 1000 attenzioni, però su quello che succede poi non ci sono parole da dire.